Probabili temporali domani mattina nel nord Sardegna. La traiettoria dei temporali dipenderà molto da come si muoverà la bassa pressione che sta puntando verso la Corsica e verso il nord Italia. Secondo le ultime uscite modellistiche, se la bassa pressione continuerà sulla traiettoria attuale, i primi temporali potranno interessare la Nurra già dalle prime ore del mattino. Sono previsti poi in estensione sulla Planargia, nel Meilogu, nel Montacuto, nella Romangia, nell'Anglona e nella Gallura. Su Alghero, Sassari e su tutta l'Alta Gallura i temporali potranno essere anche molto forti, con possibili grandinate, nubifragi e fortissime raffiche di vento. Nel corso del primo pomeriggio potrebbe piovere anche sulle coste tra la Planargia e l'Oristanese, e anche tra il Goceano, il Nuorese, la costa gallurese e nella Baronia. Entro tardo pomeriggio i fenomeni dovrebbero attenuarsi. Sarà comunque necessario seguire l'evolversi della situazione durante le prossime ore. Le raffiche di vento potranno superare gli 80 all'ora nel nord Sardegna durante i temporali. Nel resto dell'isola, per tutto il giorno, è previsto in prevalenza il libeccio, con velocità compresa tra 50 e 60 all'ora. Rimanendo così la situazione, le temperature per domani sono previste tra 20 e 25 gradi sul nord dell'isola per tutto il giorno, mentre nel resto dell'isola sono previste tra 30 e 34 gradi, specialmente nel medio Campidano e sulla costa orientale tra il Sarrabus e l'Ogliastra. Per quanto riguarda il pericolo incendi, anche la giornata di domani sarà segnata dal codice arancione, pericolo alto, nelle zone centro-settentrionali, in parte della Gallura e nella Baronia. Nel resto dell'isola il pericolo incendi è segnalato con codice giallo, pericolo medio.